Torna Ulisse, io so che per far miglior servigio andasti a Napoli a fartela fare. Torna, la mente mia sfoglia margherita, arriva non arriva, ma dove minchia sei? A navigare in via omonime alla mia, ma in continenti diversi. Oh eccoti, Magellano esplora pizze, trafelato e senza resto. E aprendo lo scrigno di carton, ve un cerchio di vuota pasta, poiché le impennate tue esiliarono Pomodori e Würstel alla frontiera, ove dai buchi nel carton fuoriescon clandestini. Grazie. Grazie. Grazie.